Nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai in una landa senza vita Che la dritta ormai, l'era bella e che smarrita S'era capito, perché anche l'ultima pozione dello scudo era finita Come questa intro che è finita, dovete lasciare 30 meno di piace Oggi devastiamo tutti quanti, vinciamo la prima partita del giorno e non se ne parla più Bene ragazzi, qui Stepney e bentornati con la visione di Fortnite Guardate, ho sbloccato finalmente la maschera, il personaggio principale Con gli stili sbloccavi, ne mancano ancora due, vabbè c'è l'ultimo, ci vuole ancora un sacco di tempo Poi ci daranno anche il piccone e questo oggi devastiamo tutti quanti Ecco il piccone, esattamente questo qua, è molto figo Ormai è routine registrare la prima partita del giorno perché non si sa mai Metti caso chi vince subito Stepney, cioè vola tutto Ma cosa vuoi? Ma non mi prende neanche se sto fermo a spaccare gli albi Demente, dai su e mori What the fuck? Cos'è sta roba raga? Perché ci sono dei palloncini e i festoni sull'autobus? Vabbè, bellissimo Happy birthday to Fortnite Happy birthday to you Mi sa che è un anno di Fortnite in questi giorni o qualcosa del genere Stanno festeggiando, ma mi sembrava di aver sentito una notizia simile Comunque, non perdiamoci in chiacchiere né tantomeno nei festeggiamenti C'è poco da festeggiare In questo gioco si festeggia solo e esclusivamente se si vince o se si fa qualcosa di estremamente figo Come per esempio 15 kill D'altra volta ne ho chiamate 10, ne abbiamo fatte 10 Quest'oggi ne chiamo 15 e ne faremo 5 Ma non importa, l'importante è vincere No, scherzo ragazzi, l'importante in questo gioco come in tutti i giochi è divertirsi Quindi voi divertitevi e il resto viene da solo Però se vincete è meglio Concentriamoci, ho visto un fucile a pompa e uno scar Cioè nel senso, cosa vuoi di più dalla vita a step? Nient'altro La mia vita può anche finire qua adesso Sono a posto? Ho appostissimo eh Siamo solo molto attenti a chi cercherà di ucciderci adesso Perché ovviamente abbiamo un botto di roba figa Che non ritroveremo presto Pozionciona sparata Fai il pompa per sicurezza Portalo con te Siamo devastanti in questo momento raga ve lo dico Ci stanno già ammazzando tutti a vicenda Vabbè posso farci ben po' Più che altro non posso intervenire in questo momento Ehi là E questo qua sotto Che fai? Lo ha scelto, lo scordi Qualcuno è morto esattamente qui perché c'è una trappola sopra Vabbè proviamo a spaccarla allora Distruggiamola Non se ne parla più Tanto casino all'inizio e poi non c'è nessuno che spara Dove sono? Cos'è questo silenzio imbarazzante a Palm Springs Che dovrebbe essere piena di persone che fanno casino Ma guarda ci sono palloncini ovunque Io appena eravamo atterrato e ho sentito un milione di colpi sparati Adesso non c'è più nessuno Vi pare Noi Ma What the fuck What the fuck Aha Aha Con calma eh Scoppia Troppo forte As always Che cazzo ho fatto? Mi sono salvato in calcio d'angolo Recuperiamo il recuperabile Vediamo un po' cosa c'è dal nostro amico lassù in cima Meh Niente di così tanto interessante a dir la verità eh C'è altro qua? No Oh Addirittura Oh Ma quanto sono forte raga No? No sei serio? Ho rischiato la vita ma dovevo farlo mi spiace Ci tenevo troppo a rischiarla Va bene siamo ancora vivi ovviamente Abbiamo ucciso due persone Una in modo egregio L'altra cioè siamo leggermente rischiata Ma alla fine è un gioco Si fa per divertirsi Torniamo a 75 Poi prendiamo una di quelle fratture spazio-temporali E cerchiamo di cavarcela un pochino meglio In realtà siamo essi veramente alla buccia Devo essere sincero e meno male Che ci hanno dato questo Altrimenti sarebbe stato un bel casino Sai? Mi sembra strano che qui non ci sia già più nessuno adesso Però vabbè È già tempo di andare Io non ho raccolto niente Non ho materiali Non ho nulla Buttiamoci verso la zona sicura va Tutti verso Salt Springs Sicuramente troveremo qualcuno nei paraggi Guardandoci sotto Due kill e qualcuno già visto Attenzione Sta scappando Che sta facendo questo? Dove sta andando il nostro caro amico? Che bomba gli ho dato eh Non so come io non abbia preso il cecchino Sinceramente questo rimarrà per sempre inspiegato Ma vabbè Ci spariamo il medikit Che potrebbe sembrare non servire Ma invece serve E poi ci portiamo con noi Sia questa qua da 50 Sia quelle piccoline da 25 Tutto con noi Bella sta kill Mi è piaciuto un botto Ehi là Sentiamo dei rumori Ehi Sei serio? Dai eh Che caspita E mamma mia E maranaggio Allora ragazzi Dobbiamo fare così Assolutamente Una Due Recuperare irrecuperabile Le bende Le bende Siamo a 4 kill Non sta andando affatto male eh Questa 50 ce la spariamo La zona sicura è vicina La prossima è lontana Via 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 Run Stepney Run Ho bisogno Ho bisogno di una frattura Ragazzi Non c'è tempo La zona è veramente Lontanissima Non so se ve ne siete resi conto Meno male abbiamo ucciso questo tipo sul kart Altrimenti sarebbe stato un bel problema Laggiù c'è qualcuno che sta costruendo per salire eh Io l'ho visto Dai step Dai step Orca trottola E sai di poco Si vola Non mi prenderai mai Mi ho chiuso una volta e sei stato fortunato Si ma What the fuck No Sei fuori Che cazzo è successo Siamo morti Siamo morti Siamo morti Veloce Non voglio morire qua Via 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 C'è qualcuno qua Mori grazie No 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 Me ne frega niente Ma io non morirò qua Ve lo scordate Con tutto il cuore Una sola benda Veramente No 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 Ma Quelli che sparano fuori A quelli che non sono ancora dentro safe Sono dei bastardi E basta Dove sta andando Questo ci muore adesso Speriamo che ti uccidano con due chili Ne avevo sei Buttate nel cesso Non ci credo Dai non ci voglio credo Avevo giocato molto bene Perché non mi sono coperto Del tutto Happy birthday to you Ce ne torniamo a paradise Poms Happy birthday to you Dai ragazzi Che la prima era andata veramente molto bene Mi stavo divertendo Peccato perché non ci siamo coperti alla fine Ma perché sono scemo io ragazzi Atterraggio sempre lì Perché ci piace veramente tanto Questo posto Più che altro vorremmo uscirci da qua Con 5 kill Cioè dai capite Un fucile a caccia Questo è molto buono Perché da lontano possiamo fare Delle belle giocate Tipo questa Guarda Guarda Boom Eliminato Poi non si è neanche accorto Ah ma la torta è proprio qua Non me ne ero mica accorto Direttamente a Palm Springs Si può anche mangiare No vabbè bellissimo Non si può rompere però Perché ci sono degli alberi di Natale Oh cazzo E questo il cazzo L'aveva visto ragazzi No io non ho parole Cioè questo mi stava fissando Mentre io saltellavo intorno alla torta Che cosa triste Che morte triste Non so cosa dire Mi vergogna La mia pazienza Si è definitivamente esaurita Ce ne andiamo per l'ultima volta A palmetto paradisiaco Non voglio sentir ragioni Se vinciamo Bene Se non vinciamo Bene lo stesso Avanti E divertiamoci Dai È così che si parte con la pozione Da 50 Non serve pressoché a niente Don de basse Meno male Meno male E già che ci siamo Anche lo scudo Potrebbe non far schifo Così evitiamo di morire Oh yes Cassettina Altro scudozzo Bello lì Proviamo lo scudo Prendiamo il cecchino E direi di prendere anche le granate Oh al posto di questo Sia che spara Come dei pazzi manati Maledetti schifo Oh Morto Ok Non ci si spara mai In mezzo alla mappa Dai c'è maleducazione Capite Questo che caspita è raga Eh What the hell Il pin 90 Ma da quando Tutto mi sarei aspettato Di trovare Tranne il pin 90 Ragazzi Vabbè Ce l'abbiamo Sa che è l'ultimo aggiornamento Di oggi C'è stata una patch Stamattina E probabilmente hanno inserito Quest'arma nuova Che tra l'altro È leggendaria Nessuno Perché qui mi sembra Proprio la calma Prima della tempesta Non c'è più nessuno Mi sembra tutto così strano Un altro pin 90 Leggendario Ok Controlliamo Non ci siano degli stalker A guardarci Mentre lutiamo le ceste Perché stai Non mi stupire nemmeno Troppo in realtà Volevo solo essere sicuro In realtà Che non ci fosse più nessuno Però Silenzio totale E ovviamente Noi prendiamo tutto Quello che c'è da prendere Che cazzo Non è che puoi lasciare Un tac verde Così a muzzo Lo recuperiamo assolutamente Basta pozioni Oh mio dio Eh no Vabbè Così però non me lo puoi fare Cioè Devo abbandonare il pin 90 Ragazzi Capite Devo prendere le pozioni Per adesso teniamo il pin 90 Ho levato la R blu Ma me ne pentirò di sicuro Io lo so Guarda quante ce ne sono Oh ma sta arrivando la safe Veloce Mi ero leggermente distratto Prendo solo il fucile a pompa leggendario E le pozioncine piccole E che cavolo E vabbè Le scelte della vita ragazzi Purtroppo ho dovuto fare così Via Sapete è vero che non ce la faremo mai No invece ce la facciamo in teoria Non è che qualcuno non mi spari da sotto Ma spero vivamente di no Non arriviamo direttamente in zona sicura Ma arriviamo sicuramente a un buon punto E infatti poco ci manca adesso Eccolo Avete visto? È davanti a noi eh Io passo dentro la città Sotto di noi comunque E la safe sta arrivando Quindi Beh casino Sta arrivando Sei serio? Sparati questo Anche in fretta Sta scendendo vero? Sì sì Questo è molto buono raga eh Abbiamo trovato anche la pozione Il cesso l'ho spaccato Poi lo spacchiamo ora per sicurezza Dobbiamo andare via adesso tipo Lo sapete vero? Io non ci voglio credere raga A cagare Che palle raga Che palle Questo pin 90 Levalo di mezzo No prendiamolo Devo andare via ora raga Ora Non c'ho tempo Oh mio dio raga Siamo morti Non ho materiali per fare il launchpad Non so se è abbastanza Se chiara la situazione Ho solo fucili Non ho più consumabili Oh mio dio Dov'è la pressione La zona sicura Ma ovviamente nel lago Ma ci avrei scommesso C'è una cassa raga In compenso Attenzione Questo è veramente buono Questa è una manna dal cielo Ora come ora Ma si Fateli massacrare Fatti loro Poi intervengo io E ammazzo tutti io Beccati sta chi Appena si ferma Il nostro amico Boom Madonna Andiamo a prendere? Ma si Ma sti gran cazzo Ma dai Non chiude Mi sono rotto il cazzo Basta Ma da vita 60 60 60 Basta ragazzi Niente da dire Niente da fare Un anno di fortnite Congratulazioni Bella fine che abbiamo fatto Spero che vi sia piaciuto Abbiamo fatto pena Sì Facciamo mi piace Commentate Condividete Un anno Happy birthday Tu sta Ceppa di sclero